Con le mie e queste R.O.D. Girls Tutto si riaccende se Le mie amici sono con me La magia ci sorprende È così, tutto qui È migliore quando siamo insieme L'amicizia non ci può dividere L'amore ci fa vincere Con le mie Equestria Girls Io tempo fa vagavo tra i corridoi Facevo la dura ma in realtà Cercavo un amico che mi tendesse la mano Non ce l'avrei fatta da sola Ma siamo qui insieme Ricordi straordinari Vi guardo e rivivo ogni attimo Se voglio ricordarli So dove ritrovarli In television in queste pagine Ricordo che persi la mia corona Ma ero con voi Sotto la pioggia C'era altro da cantare Metamorfosi magiche Tutto così speciale Le gemme han scelto ognuna di noi Ma siamo qui insieme Ricordi straordinari Vi guardo e rivivo ogni attimo Se voglio ricordarli So dove ritrovarli Indelebili in queste pagine Per sempre Per sempre Indelebili in queste pagine Mi dispiace, scusa Scusa, tu non ti avevo vista entrare Veramente ero già dentro Ero sovrappensiera Avevo cercato di farmi notare Già a metà della canzone È parecchio introverso o sbaglio? Sì Ormai siamo le massime esperte di timidezza Dico bene? Beh, non lo so Sì, forse Sono Sunset Shimmer Presidente e redattore del comitato per l'annuario E vuoi unirti a noi? Una mano in più è sempre utile Io sono Wallflower Blush Benvenuta tra noi E faccio parte del comitato da oltre un anno Oh Ci siamo conosciute in prima, è inglese E... Infatti stavo dicendo bentornata tra noi Ho sbagliato parola Comunque sia Ho contato tutti i voti per i titoli presenti nell'annuario E tutti i voti con i voti? Il secchione della classe Mister Sorriso Il buffone Oh E noi, le migliori amiche Io, Applejack, Fluttershy, Rainbow Dash, Rarity, Pinkie Pie e Twilight Spargo Sapevo già che lo eravamo Ma ora è ufficiale È sull'annuario Il popolo ha leggerato Oh Guarda qui, Microchips, futuro inventore della fusione fredda Perché mai essere invidiosi? È una cosa da niente Non preoccuparti, Twilight Tu sei comunque il nostro genio E poi scusa, è solamente l'annuario Solamente un annuario? Questa non te la faranno passare Il corpo studentesco ha affidato a me il compito di raccogliere i ricordi di ciascun alunno nelle pagine di questo libro Col passare degli anni dimenticheremo alcune cose Ma di certo non quello che è stato scritto sull'annuario Beh, allora io vorrei chiederti di non metterci più vicino al più muscoloso Ogni volta che l'annuario si chiude è come se baciassimo Bulk Biceps Che cosa ne dite sabato di farci una foto in spiaggia? Con quel titolo ci va una degna immagine Che bella idea! Preparare i famosi cupcake more al mare! L'ingrediente segreto è la crema solare commestibile Appetito e protezione sono assicurati! La qui presente grande e potente Trixie Pretende di parlare col direttore dell'annuario all'istante Beh, sfortunatamente per me, eccomi qui Che cosa succede, Trixie? Ah, esattamente come sospettavo Non sono stata nominata come la ragazza più grande e più potente Come lo giustifichi? Guarda, è semplice Non sei la ragazza più grande e più potente perché non c'era nella lista delle opzioni Valeva lo stesso per la più cattiva di sempre Nonostante ciò ti è stato dato quel titolo al primo anno Era diverso Tutta la scuola aveva votato per lei Perché era molto cattiva! È vero, ma questa ormai è una storia vecchia e ce la siamo lasciata alle spalle Grazie Il titolo di ragazza più grande e più potente non esiste Mi dispiace Oh, presto sì che sarai dispiaciuta, Sunset, te lo prometto Quando meno te lo aspetterai mi prenderò la mia vendetta E poi mi dileguerò In questo modo Osserva! Ecco la scomparsa della magliata! Con permesso, stiamo uscendo anche noi Tranquille, finisco io Dimenticavo di spegnere la luce Da sola al buio Cara Princess Twilight Oggi io e le ragazze abbiamo ricevuto nell'annuario il titolo di migliori amiche Dopotutto, se non mi avessi perdonata Sarei ancora la studentessa arrogante che ha lasciato Equestria Mi hai dato una seconda possibilità che non meritavo E non lo dimenticherò mai La tua amica, Sunset Shimmer Foto di gruppo Scatto di prova 36A Settimo tentativo, ci siamo! Oh no! I vostri occhi non vi hanno ingannato Ho finalmente inventato un drone che cattura selfie! Ogni volta che rileva l'opportunità di un selfie si mette in posizione! Beh, io preferisco continuare a farmeli da sola Quale te lo dovremmo usare per la fotografia? Intende, tra quello bianco e quell'altro bianco? Oh! E color avena tostata Questo color lana d'agnello Guscio d'uovo, color ghiaccio, nimbo chiaro e... Ecco, quello dovrebbe essere bianco, credo Esatto! È proprio a quello che alludevo! Tranquilla, Rari, ti lo prendo io! Lascia stare, ci passa io! No, ci sono qua, ci lo prendo! Niente, l'ho mancato! Un mostro marino! C'è un mostro marino! Via, via, via! Quincy mi ha appena detto che si sta alzando la marea Sbrigiamoci a fare la foto o ci troveremo l'acqua alle caviglie È proprio una tartaruga primurosa Oh! Oh, Twilight, il tuo drone ora funziona Ok, allora siamo tutte pronte per la foto delle migliori amiche Oh, oh, ragazze, che cosa succede? Vogliamo farla adesso oppure ci facciamo prima un tuffo? Com'è l'acqua? Cosa? Sunset Shimmer vuole figurare nella nostra foto delle migliori amiche Questa sì che è davvero bella Ma state scherzando, spero Veramente qui sei tu l'unica che ci sta prendendo in giro E che fa la carina come se fossimo amiche La cosa non è divertente Esatto, perché non sei carina E non sei un'amica Ragazze, cosa? Hai della salsa di mele nelle orecchie? Stiamo dicendo che tu non sei... Cosa fai? Ma sì che puoi Mi dispiace così tanto Le amiche mi incoraggiano È come se mi aveste dimenticata! Mi ist это light Ma sì che puoi Mi stesso